Buongiorno, nel video Gli angeli caduti ho cominciato a parlare dei libri di Enoch e allora, siccome poi vorrei continuare a parlarne, è indispensabile avere un'idea almeno della struttura generale dei libri di Enoch, perché non è un libro solo, anzi per la verità sono due blocchi, perché c'è il libro etiopico di Enoch e la versione slava di Enoch. Quindi bisogna avere almeno le idee chiare, le idee di fondo per capire poi che cosa questi libri ci dicono. Intanto ricordo che leggiamo il libro di Enoch semplicemente per il fatto che Enoch è un patriarca biblico, è citato nella Bibbia, è quel patriarca di cui la Bibbia dice che andava avanti e indietro con gli Elohim, usando quel verbo che abbiamo analizzato nel video precedente Angeli Caduti e che aggiungo adesso è lo stesso verbo che è utilizzato anche per Noè, che come sappiamo non era un ebreo, perché gli ebrei hanno cominciato a esistere da un certo punto in avanti dopo il diluvio e quindi i patriarchi antidiluviani non possono essere definiti ebrei, anche se poi ovviamente sono stati inseriti nel pensiero e nella corrente teologica, quando è iniziata, giudaica. L'aspetto importante, l'ho detto anche in quel video, è che io utilizzo forse la versione migliore che mai sia stata pubblicata, che è la traduzione letterale dalla lingua Ge'ez, che è l'antica lingua sacra etiope. Traduzione letterale perché almeno così dice il traduttore, il lettore non viene influenzato dal suo pensiero. E voi sapete quanto sia importante per me la traduzione letterale. Anch'io scelgo di non tradire il traduttore e quindi nella presentazione uso anche le parole che utilizza lui, così almeno rimaniamo all'interno di un discorso logico che segue un filo conseguenziale e che ci rende più facile capire dei libri che sono tutt'altro che facili. Tutt'altro che facili. Purtroppo molto spesso vengono resi molto più facili di quanto non siano in realtà, nel senso che vengono presi come un libro unico, come se fosse una narrazione unica, chiara, univoca soprattutto, senza problemi. Invece non è così e adesso vediamo la struttura. Il traduttore dice che vuole dare al lettore la traduzione quanto più genuina e fedele possibile al testo per il quale esso è. È noto infatti che il libro di Enoch è stato importato in Etiopia attraverso traduzioni che ancora si discute se siano state fatte da originali ebraici, aramaici o greci. E noi utilizziamo il testo in Ge'ez perché in sostanza è l'unico che si è diffuso in modo completo attraverso numerose copie fatte da amanuensi e difatti qui il traduttore dice che queste copie sono fatte non a stampa ma da amanuensi che possono avere trascritto tranquillamente degli errori fatti dai traduttori in lingua Ge'ez dalla lingua originale sulla quale non siamo certi. E dice a questi errori si possono aggiungere quelli, sovente di sola grafia, dei vari copisti, i quali spesso solo buoni calligrafi, ma ignoranti della lingua, hanno finito con l'includere nel testo anche glosse marginali, dalle quali sono derivate poi incongruenze che rendono o meno scorrevole o meno chiara la lettura. Poi il testo dalla lingua Ge'ez è stato fatto tradurre in amarico, che è la lingua ufficiale, la lingua nazione etiope, è stato fatto tradurre dall'imperatore Haile Selassie. E qui anche su questo il traduttore ha delle considerazioni importanti da fare che ci aiutano a capire le difficoltà che si hanno con questo libro. È che si ha l'impressione che il traduttore amarico abbia talvolta tradotto senza neanche comprendere a fondo il senso di quel che traduceva, limitandosi a riprodurre come su un calco in lingua amarica, quindi l'amarico è
la lingua etiope, da non confondere con l'aramaico, che era l'inglese del tempo, limitandosi a riprodurre come su un calco in lingua amarica l'originale Ge'ez. E poi fa insomma una serie di esempi e dice sempre il traduttore: il lettore vedrà che spesso la traduzione amarica, che lui riporta in nota in modo che il lettore, lo studioso, possa fare anche dei confronti, il lettore vedrà che spesso la traduzione amarica è di difficilissima comprensione anche là dove invece il testo Ge'ez è di più facile lettura. Poi dice che il traduttore amarico non ha rispettato la traduzione in capitoli e quindi questo aggiunge eventualmente altri problemi a quelli che già conosciamo, cioè non ha rispettato la traduzione in capitoli nel senso che li ha ridotti come numero, e il traduttore prosegue facendo una osservazione importante sulla lingua Ge'ez, sulla quale lui ha lavorato e del quale è un grande esperto. Data la struttura della lingua Ge'ez, da una impercettibile differenza di grafia può derivare il completo capovolgimento della interpretazione. Quindi, come vedete, siamo di fronte ad un testo, diciamo così banalmente, difficile. Alle volte addirittura difficile, dice il traduttore, capire dove finisce il discorso diretto e dove comincia il discorso indiretto. Ad esempio ci sono dei capitoli nei quali Enoch parla con gli angeli, i cosiddetti angeli, cioè i vigilanti di cui abbiamo parlato l'altra volta, e poi sembra passare a parlare agli uomini, però non si capisce, cioè non si ha la certezza che il discorso passi dagli uni agli altri. Quindi questa è ulteriore difficoltà che si va ad aggiungere. Il curatore della pubblicazione dice che il libro etiopico di Enoch consta di materiali di varia origine che hanno avuto una storia complessa già prima di finire a formare il Pentateuco enochiano. Perché Pentateuco? Perché il redattore giudaico ha voluto formare una sorta di Pentateuco come la Torah ebraica, e quindi il libro etiopico di Enoch è fatto dal libro dei vigilanti, il libro dei giganti che poi è stato sostituito dal libro delle parabole, il libro dei sogni, il libro dell'astronomia e l'epistola di Enoch. Quindi sono 5 libri di cui ovviamente non conosciamo l'autore. 5 libri scritti nel corso di alcuni secoli, adesso li vediamo, quindi evidentemente scritti anche da mani diverse. È per questo che bisogna stare molto attenti ed è per questo che bisogna usare una traduzione letterale sulla quale si può entrare ad esaminare anche singole parole, ma sempre con il criterio che io uso anche per la Bibbia, memore delle parole del professor Garbini. Per capire il significato delle singole parole è assolutamente indispensabile analizzare il contesto, perché quando si parla di lingue antiche, dice il professor Garbini, che anche l'accordo di tutti gli studiosi del mondo sul significato di una parola non è garanzia di certezza, in sostanza. E poi ci sono i problemi delle interazioni fra il libro di Enoch e il Nuovo Testamento, soprattutto con il libro delle parabole, sul quale si discute anche in relazione alla data di compilazione. Proprio per queste relazioni apparenti, relazioni con il Vangelo di Matteo, sono un po' più di una cinquantina, però quindi c'è chi sostiene che si siano in un qualche modo influenzati, c'è chi invece sostiene che il libro delle parabole sia anteriore al 63 a.C. perché non conosce ancora i Romani, cioè i Romani non erano ancora presenti, come poi lo saranno ovviamente nei Vangeli, e quindi in realtà questa potrebbe essere una data fondamentale. Dico potrebbe essere perché il condizionale è sempre d'obbligo. Ma l'autore poi va avanti e dice che in ogni caso il libro di Enoch
ha avuto una grande influenza sui cristiani nel periodo cristiano, almeno nel primo periodo cristiano, a partire già dai testi del Nuovo Testamento, perché per esempio è citato nella lettera di Giuda al versetto 5, dice: a voi che una volta per tutte avete imparato tutto, voglio ricordare che il Signore, avendo liberato il popolo dalla terra d'Egitto, sterminò in un secondo tempo coloro che non credettero, il Dio di amore. Ricordo che Giuda viene definito fratello di Giacomo, che a sua volta è definito fratello di Gesù. Ogni volta che si legge una frase ci sarebbero tutta una serie di considerazioni da fare, ma io non voglio uscire dal seminato, voglio rimanere all'interno del filologico per la presentazione della struttura fondamentale del libro di Enoch. Allora, sterminò in un secondo tempo coloro che non credettero e mise sotto custodia con catene nel buio dell'inferno quegli angeli che non seppero conservare la loro dignità primigenia e abbandonarono la propria dimora. E sono quegli angeli che abbiamo visto l'altra volta, appunto gli angeli caduti, cioè quegli angeli che hanno deciso di scendere sulla terra, anche qui hanno abbandonato la loro dimora, ma quando mai degli esseri spirituali hanno una dimora definibile come tale, sono scesi sulla terra e hanno preso le donne, ne hanno prese quante ne hanno volute, si sono unite con esse e hanno compiuto quella ibridazione che non si sarebbe mai dovuta verificare. E ricordo che dicevo l'altra volta che nel libro dei Vigilanti, sul quale comunque poi torneremo, le origini del male sulla terra, a differenza di ciò che parrebbe di capire dalla Bibbia, così ci ha presentato la teologia, in realtà le origini del male sarebbero da attribuire agli angeli, ma l'ho già spiegato l'altra volta e quindi non voglio ritornarci sopra. E a parte il testo di Giuda, poi molti scrittori cristiani anche importanti, e qui l'autore cita Giustino, San Giustino Martire, quindi santo martire, che cita il libro di Enoch nelle sue apologie, e ricordo che San Giustino è colui che diceva: ma che differenza c'è tra il nostro Gesù, parlando ai Romani, e i vostri figli, i vostri semidei, cioè i vostri figli di dei, i vostri semidei, visto che in sostanza facevano tutti le stesse cose. Quindi non capisco perché ve la prendiate con noi, ma anche di questo abbiamo già parlato. Poi ne parla Ireneo, ne parla Tertulliano, ne parla Clemente Alessandrino, fino ad arrivare a Cassiano, siamo nel V secolo d.C. Dopodiché il libro di Enoch scompare dalla tradizione cristiana romana e rimane soltanto nella tradizione etiopica, cioè rimane come libro canonico soltanto per i cristiani copti, cioè per i cristiani etiopi, e questo è importante da sapere, nel senso che chi nasce in un certo posto si sente dire: i libri ai quali devi credere sono questi, chi nasce in un altro posto si sente dire: i libri ai quali devi credere sono questi altri. E quindi in realtà, insomma, c'è un relativismo nei contenuti della fede, un relativismo che è evidente, perché i vari canoni, cioè quello ebraico, quello cattolico, quello etiopico, quello protestante, non corrispondono, salvo che quello protestante è tipo quello ebraico. E invece quello etiopico contiene dei testi che non sono canonici né per i cristiani romani, né per i protestanti, né per gli ebrei. Entreremo poi nel merito ovviamente dei singoli libri, ma andiamo avanti, e lui dice che appunto questa commistione con il cristianesimo, soprattutto questa commistione con il Vangelo di Matteo, che è il più giudaico di tutti i Vangeli, è presente soprattutto nel libro delle parabole, e difatti è il libro che è più accettato, anche più letto dai cristiani in realtà, proprio per questi parallelismi che sono facili da trovare. Altro problema è la datazione
datazione dei libri di Enoch. E l'autore dice: fino a non molto tempo fa la datazione di Enoch veniva fatta oscillare intorno agli inizi della nostra era, quindi non un libro di migliaia e migliaia di anni, chissà, prima di Cristo, ma primo secolo della nostra era. In realtà la maggior parte degli studiosi propendeva comunque per porre la stesura definitiva nel primo secolo avanti Cristo, anche se non mancavano alcuni che pensavano di poter abbassare questa data al primo secolo d.C. Per il libro delle parabole si è discusso molto, come ho detto prima, perché non conosce né i Romani, ma non conosce neppure Gesù, quindi se il libro delle parabole, che ha sostituito il libro dei giganti, che è andato in gran parte perduto, se il libro delle parabole è stato scritto nel primo secolo d.C., è strano che non conosca Gesù, ovviamente, perché sarebbe stato scritto in un periodo assolutamente contemporaneo alla vita del cosiddetto Messia. Dai testi di Qumran pare di capire appunto che il primo di questi libri sia il libro dei vigilanti, cui faceva seguito appunto questo libro dei giganti, che poi è stato sostituito, come ho detto, dal libro delle parabole. Quindi vedete che la complessità continua ad aumentare mano a mano che si va avanti, e quindi non bisogna cadere nel tranello di essere eccessivamente semplici o addirittura semplicistici nel leggere, nell'interpretare, nel cercare di capire il libro di Enoch. Ci sono poi dei riferimenti al libro di Coelet della Bibbia, anche questi inciderebbero sulla datazione di alcune parti del libro etiopico di Enoch. Poi prosegue il traduttore e dice: poiché la redazione finale delle fonti avvenne in Babilonia, da dove venne importata in Palestina solo da Esra, ne consegue che il 400 a.C. deve essere considerato un terminus ante quem almeno per una parte del libro dei vigilanti. Quindi capite che andiamo dal primo secolo d.C. al quinto secolo a.C., cioè un corpus di libri scritti in 5 secoli in sostanza, e stiamo parlando del libro etiopico di Enoch. Poi in un'altra occasione vi parlerò della versione slava del libro di Enoch, che pone tutta una serie di altri problemi, perché introduce sia concetti sia personaggi nuovi, anche molto interessanti, ma che sempre dà l'idea, come ho già detto nel video Angeli Caduti, dà l'idea di un contrasto che c'era tra delle, chiamiamole sette, ma senza intento dispregiativo, gruppi che si andavano formando, che elaboravano delle loro teologie e che erano in netto contrasto con la teologia centrale di Gerusalemme. Ma per esempio anche all'interno dell'Enoch slavo, ma poi ne parleremo, addirittura sembrerebbe che ci siano almeno due gruppi, uno che faceva capo ad una linea sacerdotale, diremmo così, enochiana, e l'altro che faceva capo ad una linea sacerdotale melchisedechiana, cioè derivante da Melchisedec, che non è detto che fosse il Melchisedec della Bibbia, anche perché ha una nascita strana, ma ne parleremo al momento. A me interessa che pian piano si componga nella vostra mente non la necessità di ricordare tutto ciò che dico, ma la complessità del testo di Enoch, del corpus di testi di Enoch, in modo che poi quando entreremo nel merito dei singoli contenuti si capisca quanto sia difficile e quindi quanto sia necessario fare, come dal 2010 dichiaro di fare con la Bibbia, facciamo finta che, perché certezze non ne possiamo avere a partire dall'autore stesso. Quindi anche la datazione, come vedete, è distribuita in diversi secoli. L'autore poi prosegue nel suo esame dicendo delle cose interessanti relative al calendario enochiano, al fatto che nel libro etiopico di Enoch pare che si seguisse un calendario solare, quando invece a Gerusalemme si seguiva un calendario lunare. E quindi anche questo fa pensare all'esistenza di gruppi dissidenti, addirittura lui li definisce gruppi eversivi, che erano contro il potere centrale di Gerusalemme, elaboravano una loro teologia, una loro anche visione del pensiero
giudaico, una loro visione anche della storia giudaica, tant'è che per esempio il libro dei Vigilanti è definito anche la piccola Genesi, perché come abbiamo visto in parte l'altra volta, ha ricostruito, aggiungendo degli elementi, la Genesi biblica. E quindi si può pensare, dice lui, che l'accettazione di questo calendario solare significò rottura completa con Gerusalemme, perché è impossibile mantenere la comunione liturgica e avere un calendario differente. Cioè cambiavano anche le date delle varie festività che sappiamo Yahweh aveva ordinato in modo assolutamente perentorio. Ma cambiando il calendario cambiavano anche le date. Ciò significa che quella corrente religiosa, la cui documentazione più antica è rappresentata dal Libro dei Vigilanti, deve essersi ben presto staccata completamente da Gerusalemme, ma è difficile collocarla in maniera più precisa nello spazio. Non possiamo dire, come ho sentito dire molte volte, faceva parte del gruppo degli Esseni. No, la loro collocazione nello spazio è difficile, quantomeno discutibile, e quindi è bene lasciare aperta la porta del dubbio e lasciare aperto il punto interrogativo. Se riguardo al tempo si può pensare a un V o IV secolo a.C., come abbiamo accennato prima, più difficile appunto è pensare a dove poter collocare l'esistenza di questa setta. Il libro poi ricorderebbe un altro scisma che è avvenuto, che è lo scisma che è avvenuto a nord, cioè lo scisma dei Samaritani, e dice che quindi movimenti che venivano considerati eversivi, e deve quindi collocarsi in quel periodo che abbiamo detto prima, la nascita del movimento religioso iniziato da una parte, presente da una parte nel libro dei Vigilanti, e poi radicalizzatosi quando il libro dell'astronomia fu assunto a libro canonico. Quindi, insomma, siamo di fronte ad un testo molto molto complesso, quindi bisogna stare attenti quando se ne parla. Stare attenti, quindi, per fortuna questa ce l'abbiamo, lo ripeto, alla traduzione letterale, e stare attenti al significato delle singole parole, come ho cercato di fare l'altra volta quando ho parlato degli angeli caduti. Il testo, abbiamo detto prima, potrebbe essere stato tradotto dal greco, però del greco possediamo 366 versetti rispetto ai 1062 di cui è composto l'intero libro etiopico di Enoch. Potrebbe essere stato tradotto dall'aramaico, ma in aramaico ne abbiamo ancora meno versetti, ne abbiamo poco più di 190. Il greco è ritenuto l'originale dal quale il libro è stato poi tradotto in etiopico, così come è avvenuto nel caso di pressoché tutti gli apocrifi dell'Antico Testamento, che deriverebbero dal greco. Dice però, e sembrerebbe una battuta, c'è poi anche il problema che l'originale poteva essere ebraico. Mi sono fermato un attimo giusto per lasciarvi digerire questo discorso. L'originale era greco, era aramaico, era ebraico. Abbiamo il libro in lingua Ge'ez perché è l'unica forma nella quale si è arrivato completo. Poi, come ho detto prima, è stato tradotto in amarico al tempo di Haile Selassie, ma la traduzione in amarico risulta di ancora più difficile comprensione. Insomma, siamo di fronte ad un libro nel quale, come ho detto l'altra volta, bisogna tenere conto della complessità, dei possibili errori compiuti dai traduttori, dei possibili errori o anzi quasi dei sicuri errori compiuti dagli amanuensi che hanno ricopiato e quindi ci hanno fornito molte copie di questo libro sia in lingua Ge'ez che in amarico, e soprattutto anche i copisti in amarico spesso, dice il traduttore, copiavano ciò che non capivano, e quindi capite che copiare ciò che non si capisce significa poter commettere molto facilmente degli errori. E allora è bene rimanere quanto più possibile anche nelle considerazioni
vicini al testo che per fortuna abbiamo in versione quanto più letterale fosse possibile fare, così si è impegnato a fare il traduttore. Quante volte ho letto che gli angeli, ad esempio, scesero dalle loro dimore e quindi ci chiediamo, e questo è lecito, che bisogno hanno gli angeli di scendere, cioè degli esseri spirituali di scendere da dimore che si trovano chissà dove. Abbiamo letto che l'Altissimo, quello che in ebraico è chiamato Elion, che non è un superlativo ma che significa quello che sta sopra, cioè il comandante, lasciò letteralmente, traduce lui, non io, lasciò la sua dimora per recarsi sul monte Sinai. Ma allora diciamo che bisogno ha Dio di lasciare la sua dimora, visto che Dio è puro spirito, quindi è onnipresente, è dappertutto, invece no, per andare sul Sinai deve lasciare la sua dimora. Quindi queste sono le informazioni che mi interessava trasmettervi in modo che quando parleremo del testo, entrando poi nel merito, leggendo quindi parti di capitoli, si deve tenere presente la complessità da cui si è arrivati a questa traduzione in italiano e quindi la complessità che fa sì che noi dobbiamo essere intellettualmente corretti, intellettualmente onesti, aperti a tutte le possibili soluzioni perché io ovviamente vi ho letto dei brevissime frasi di quello che è scritto qui nelle considerazioni generali che sono decine e decine di pagine, perché le discussioni continuano, le discussioni non sono finite, anzi si dice che devono continuare gli studi per cercare di avvicinare il più possibile quale poteva essere la verità originale di questo libro. Comunque parleremo sia del libro etiopico di Enoch sia della versione slava del libro di Enoch che comporta ulteriori altri elementi come ho detto prima, cioè comporta altri contenuti e comporta anche altri personaggi con altri eventi. Quindi per oggi io mi fermo qui, questo mi interessava trasmettervi. Quando leggeremo teniamo bene in testa la complessità di ciò che stiamo leggendo e quindi il tentativo di capire il significato delle singole frasi, delle singole affermazioni in base al contesto nel quale sono inserite, che è sempre, diciamo, la migliore, io direi l'unica cosa che bisogna fare quando ci si trova di fronte ai testi antichi che sono stati costruiti in questa maniera. Grazie, ciao e arrivederci.